Il Monastere di Varena Il Monastere di Varena Il Monastere di Varena è una storia vera, che a Varena una volta ghera un convento in riva al lago, pieno di mone e senza frà. Iensi di Cerc questi, Tosani, quelli che ti cercano, loro ti danno, perché hanno la vocazione di fare del bene a uomini e doni. L'è allora capitato che Marelle e Maridà, insieme a tanti giovinotti, fanno la cuore del Dio e delle Noci per varsi prima andare dentro quando erano viste nel convento. Come un fuoco, quando è subvento, cor la voce, e in un momento riunì mille sul combattere dei tremezi e dei nobiali, dei sansire e dei mandelli col quattrasse sul batel. Chi se tu fa dal mezzot per vesli già mo' bel biot. La madre superiore, che è la giovina, bella e buona, con l'aiuto dei consurelli, la contenta e il brutto e il bel. Anche i suori più anziani stanno mai con le mani in mano, con passione se dande fa per portare innanzi il laurea. Questo fatto, alquanto strano, lo sapevano anche già a Milano, e l'arcivesco che aveva il doppio po' che lecce, la pensa un po' in cazzà. Quel burdel, il vassarà, il comanda, dure, sec, despedì, i moni calèc. Vedete in minca come resta quei che s'era in prenotà, soprattutto quel disgraziato che si è perduto in mezzo al lac, e se tu fa già dal mezzot e le ammode anche il no da biot. Il Signore in paradiso ha nessuno che guarda il rito, perché in fondo questo peccato fa minca questo gramma. Ma, al contrario, fa contento, giovi invece è po' raggiunto. La Fiocada del Natale La Fiocada del Natale la lascia André pucciaca sulla strada, e nef marcia sopra il marciapè. In questa stanza l'ustra d'ospedà nel lecce della mia mamma che sta amando. In questa stanza d'ospedà tutt'as. L'è un mondo che par fa denti del bombà. Infermè che cor d'esora e vande bassi, ma come ingesa, senza far fracassi. Chi, ognun porta la sua croce, se patisse, se piange, se muere a bassa rossa. In fronte al corrido, un alber de Natale che il tsaravolt si e no tre spanne, e il pizza è smorza e soliuscolurà. Fa negozio Natale o mai passà. L'us ros, bianc, giallo e verde intermitente, senza pressa. Adasi, assegnà l'andà del temp. Se pizzen e se smorzen senza fermassi, senza stracassi. Se smorzen per chi muere, se pizzen per chi nas. Il pioff, sul vedro, gott sbressì gengio e seccorre andrè, i vardi imbambola, senza capì in dove i va ed e dove i ve. Il pioff, piange, caragna il cielo insieme a me. La mamma, la gavresse, mai di morì. La mamma, la gavresse, mai di morì. Grazie a tutti. Primavera, 2020, guarda, in giro che un milione decolore, l'aria celesta la sa dei fiori, c'è le montagne se slonghen in del lago, ma adasi, senza fa un'onda, senza fasma. Primavera sciora, esagerata, primavera grassa ma malata, l'essenza musica, la gaminga canzone per la gente che muore senza una razione. Giornate che scioppen delus e del dolor, in questo tempo ma sarà delle lacrime del sole. Musica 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 Musica